E' bella sta PMV C'erano quelli dell'elettricetta? Aspetta, passo davanti? Tanto conta niente dai! Ahahahah Solo perchè si alga E' no E' no Lui diventa sedio Vedi l'elettricetta? Vedi l'elettricetta? C'erano? C'erano? Facciamo la pizza dei bambini Una sera, così ci siamo usciti Uno con la pizza Allora, per quello che volava un po' pizza E' un po' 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 Grazie a tutti